AstraZeneca, defezione di massa nella Marca trevigiana, oltre 1000 le persone, soprattutto insegnanti, che stamattina non si sono presentate all'appuntamento, costringendo l'ULSS 2 a convocazioni suppletive d'urgenza. Da lunedì chiusi molti negozi considerati non essenziali come l'abbigliamento e le calzature, allarme della CGA di Mestre, aiuti subito e consistenti o sarà la fine di tante imprese. Chiusi da lunedì anche parrucchieri ed estetisti, nel Trevigiano più di qualcuno pronto allo sciopero fiscale per protesta, ordinanza di numerosi comuni veneti per far lavorare domani la categoria un giorno in più prima dello stop. E lo stop alla scuola in presenza riporta le famiglie nel caos vissuto un anno fa, per alcuni è anche peggio, da definire i temi del congedo e del bonus babysitter. Trovato nel Piave il corpo della 21enne scomparsa da giovedì mattina a Nervesa della Battaglia, l'epilogo drammatico delle ricerche questa mattina. Modelli F24 a saldo zero, 2 società vicentine di servizi e consulenza contabile nel mirino della Guardia di Finanza di Vicenza, sequestro per 700.000 euro di autovetture e denaro. Il commissario veneto della Lega, Alberto Stefani, incontra il leader Matteo Salvini. Sul piatto le strategie politiche per le future amministrative, occhio anche a Padova e Verona 2022. Buonasera, ben ritrovati in diretta edizione regionale dei telegiornali di Antenna 3. E dunque le notizie sulla sospensione di un lotto di vaccini AstraZeneca hanno provocato nella Marca trevigiana una defezione di massa. Oltre 1000 persone, soprattutto insegnanti, stamattina non si sono presentate all'appuntamento prenotato, costringendo l'ULSS 2 a convocazioni suppletive d'urgenza. Vaccinazioni anti-Covid, giornata frenetica quella di oggi per l'ULSS 2 dopo che oltre 1 migliaio di insegnanti e personale delle forze dell'ordine che si erano prenotati per la somministrazione hanno rinunciato all'ultimo momento. Un'imprevista defezione di massa determinata dalle notizie dei presunti eventi avversi legati al vaccino AstraZeneca che ha portato alla sospensione precauzionale in tutta Italia di un lotto. E abbiamo avuto in tutti i centri vaccinali 100-200 persone che hanno disdetto, hanno telefonato, che dopo aver sentito AstraZeneca erano preoccupate. I nostri ovviamente hanno tentato di rassicurarli, però è chiaro che bisogna che metabolizzino che effettivamente il vaccino non crea assolutamente nessun problema e soprattutto il vaccino serve per uscire dalla malattia. Ecco quindi che all'ora di pranzo l'ULSS 2, trovandosi con 1000 dosi su 3600 che rischiavano di andare sprecate, si è vista costretta a convocazioni suppletive d'urgenza. La chiamata, rivolta ad alcune coorti di anziani, anche per l'assenza di preavviso, ha ottenuto un numero limitato di adesioni, per cui attraverso la conferenza dei sindaci, con un messaggio inviato a tutti i primi cittadini dei 96 comuni della Marca, sono stati convocati prima i dipendenti comunali, poi i giornalisti. Per non sprecare proprio vaccini e risorse umane abbiamo deciso comunque per domenica di ampliare, di chiamare ulteriori categorie e ulteriori persone per avere le sedute piene, vaccinali piene. I posti sono stati rapidamente occupati e di conseguenza le convocazioni per i giornalisti sono state sospese. Coloro che oggi non si sono presentati, determinando l'inconveniente, finiranno in coda. Chi rinuncia ovviamente ad una vaccinazione oggi per N motivi che non siano di salute, perché ha la febbre o perché ha motivi di salute o motivi familiari importanti, ma lo fa solo per lo spauracchio di un vaccino che poi funziona benissimo, allora a questo punto hanno scelto di andare in coda, mi pare la cosa più logica, quindi andranno dopo gli altri. E quella di domani sarà un'altra giornata importante per l'avvio delle vaccinazioni di massa per chi ha meno di 80 anni. Oggi stiamo vaccinando quindi ancora le categorie, buona parte delle categorie, quindi polizia urbana, quindi i vari volontari della protezione civile, e altri militari, polizia di Stato, eccetera. Domani avremo ancora un po' di queste categorie, ma soprattutto le persone di 79 anni. Iniziamo con le persone di 79 anni. Ci spostiamo di ULSS, siamo nell'ULSS 3 Serenissima, al via qui la vaccinazione per gli anziani nati dal 37 al 30, molti dei quali sono riusciti a prenotare col nuovo sistema. Nel frattempo anche qui il 50% dei docenti non si è presentato per vaccinarsi con AstraZeneca. Tutto bene per ora? Tutto tranquillo? Penso che sia l'unica cosa che serve per in questo momento. Nell'ULSS 3 è iniziata la vaccinazione per gli anziani nati dal 30 al 37 nelle varie sedi che sono state potenziate per ottimizzare i tempi.
sono qui con voglia di farsi vaccinare, sono qui con coraggio, sono qui che hanno, mi permettete, rotto le scatole ai figli per farsi portare alla vaccinazione e non si lamentano e fanno tutto quello che ritengono importante per la loro salute e di quelli che gli stanno intorno. Quindi secondo me sono un esempio encomiabile per tutta la società. Non appena venuti a conoscenza delle nuove modalità di prenotazione dell'ULSS 3 tramite il sito web oppure chiamando il CUP, chi voleva vaccinarsi non ha esitato. Ieri sera alle 7:35, dopo 2 minuti, gentilissimo ci ha risposto uno incaricato. Abbiamo risolto in 5 minuti. Ci stiamo riferendo ai soggetti che pur avanti con l'età sono sani e che afferiscono a queste classi di età, quindi dal 37 al 30, il vaccino è l'AstraZeneca. Quindi precisiamo subito 2 cose. Intanto che chi non ha determinate patologie è considerato sano e può essere vaccinato in sicurezza e in efficacia, mentre invece per chi ha le patologie sarà chiamato con i vulnerabili, come si chiamano. Qualcuno però segnala di aver avuto difficoltà nella comunicazione per prenotare. Sì, mia mamma ha patologie fatte, il Pfizer, vero? Sì, guardi, non c'è problema, ci sono i medici e poi parlate l'audio. Ma se molti anziani hanno deciso di prenotarsi per essere vaccinati il prima possibile, dopo il ritiro del lotto AstraZeneca, il 50% dei dipendenti scolastici, quindi 1 su 2, ha invece deciso di non presentarsi dove aveva prenotato. Cioè non posso pensare a altro che una forma di timore, anche comprensibile, delle persone. Però adesso io spero che come tutti gli eventi naturali si sgonfi la situazione, ritorni la fiducia e ci sia piena adesione. Il vaccino AstraZeneca è dato a milioni di persone in tutto il mondo, che prontamente, su un mero sospetto, è stato ritirato un lotto, peraltro mai distribuito all'ULSS 3, lo dico chiaramente, quindi da noi non c'è mai presentato questa cosa, e che comunque anche le 17.000 dosi date nel Veneto di quel lotto lì non hanno dato nessun problema a nessuno. E poi c'è l'altro tema, perché questo è l'ultimo fine settimana di libertà, da lunedì tutti in fascia rossa, secondo le disposizioni del governo. Vicentini rassegnati, commercianti sconfortati e arrabbiati. Sentiamoli. Corso Palladio a Vicenza, ultimo weekend di shopping, di libertà per i vicentini. Da lunedì siamo in zona rossa, tutti i negozi saranno chiusi. Sentiamo cosa ci raccontano e come la vivono i vicentini questo ritorno in zona rossa. È dura perché adesso un po' ci stavamo illudendo e in più con queste giornate speriamo che serva e che passi presto. Sfruttiamo oggi gli ultimi 2 giorni di libertà per fare un attimo di vita all'aria aperta, ecco. La compagna ha appena sfruttato il negozio aperto per cercare di fare gli ultimi acquisti. Spero che almeno sia utile perché si accelerino le vaccinazioni in modo che riusciamo a ritornare a vivere. È un po' stressante sicuramente, però se serve a star bene poi successivamente va bene così. Questo weekend è l'ultimo, eh? Sì, lo sappiamo, l'ultimo. Ultima uscita prima della grande chiusura. Zona rossa significa anche per le attività commerciali la chiusura, soprattutto dei negozi e dei bar, la possibilità dell'asporto. Ma sentiamo cosa ci hanno detto proprio i commercianti. Al governo dicono che possiamo tenere aperto per l'asporto, così sono esonerati dal dover pagare i ristori. Ma considerando che la gente non può uscire di casa, mi chiedo per chi dovrei tenere aperto io. Quindi alla fine cosa opterai? Per chiudere o terrai comunque aperto? No, io chiudo fino a dopo Pasqua e vediamo col 7 di aprile se cambia qualcosa. Non avrebbe senso tenere aperta un'attività poiché la gente si può muovere solo per ragioni di lavoro, di conseguenza io dubito che una persona esca di casa e dica adesso vado a mangiarmi un gelato. Cosa farete? Chiuderete? Sì, molto probabilmente sì, in zona rossa siamo costretti a chiudere. Adesso è un disastro, siamo alla disperazione, non ne possiamo più, noi commercianti siamo proprio stanchi e speriamo. Così dunque i negozianti. Ora andiamo a sentire i parrucchieri, con parrucchieri ed estetisti costretti a chiudere. Diversi comuni hanno concesso una deroga per tenere aperto. C'è chi annuncia da lunedì lo sciopero fiscale. Chiederei alla regia di preparare proprio il servizio sui parrucchieri perché sono sul piede di guerra naturalmente e dicono adesso sarà deregulation. Sentiamo.
abbiamo deciso di non pagare più le tasse, quindi dal lunedì qualsiasi cosa arriva, tanto che il giorno 16 c'è l'IVA da pagare, blocchiamo, non abbiamo soldi, non paghiamo, ma non paghiamo neanche il governo. Estetisti e parrucchieri, il nuovo stop da lunedì spinge a iniziative drastiche, anche lo sciopero fiscale. Monica Zanlorenzi, parrucchiera di paese, chiama a raccolta i colleghi costretti ancora una volta dalla zona rossa a chiudere. Non avrò soldi io, ma non li avrà neanche lo Stato da parte mia. Spero che tanti aderiranno a questa cosa, senza aver paura, non bisogna più avere paura. Parrucchieri a cui diversi comuni stanno venendo incontro, a cominciare dal capoluogo, concedendo la possibilità di tenere aperto anche domani. Stamattina il sindaco ha firmato un'ordinanza che consente domani dalle 7 alle 20 a parrucchieri, barbieri, estetisti di poter lavorare. Il fine è quello di non fargli scontare il negativo della zona arancio la domenica e poi la chiusura da lunedì della zona rossa. Quindi abbiamo cercato di poter almeno far godere a loro un po' di attività nelle ultime ore possibili. Tutti consapevoli, dice il vice sindaco, che si chiede a queste categorie un ulteriore pesantissimo sforzo. Sacrifici in questo anno trascorso ne sono stati fatti tanti. Questo è l'ennesimo. L'auspicio è che possa essere l'ultimo. Il presidente dei parrucchieri di Confartigianato, Vincenzo D'Alzilio, accoglie con favore l'apertura di domani, poi dice sarà il caos. Quello che mi rammarica è che noi siamo giustamente fermi fino a Pasqua, però l'unica certezza è che in questo momento gli abusivi approfittano proprio l'assenza nostra in salone. E se il governo non interviene subito, molte imprese artigiane chiuderanno definitivamente. L'allarme arriva dall'ufficio studi della CGA di Mestre. Con il decreto sostegno, oltre al calo del fatturato, il governo deve prevedere anche delle misure che coprano i costi fissi che gravano sulle imprese. Una decisione che Francia e Germania, ad esempio, hanno già preso da tempo. Tra bonus economici, cassa integrazione e sussidi, l'anno scorso ogni italiano ha ipoteticamente ricevuto 1.979 euro dallo Stato per fronteggiare gli effetti negativi provocati dalla pandemia, contro una media dei paesi europei che si stima in 2.518 euro pro capite. Sono i dati elaborati dalla CGA di Mestre. Sebbene siamo stati la nazione che in Europa ha registrato il più alto numero di vittime e contestualmente abbiamo subito il crollo del PIL tra i più rovinosi di tutta l'UE, nel confronto con i principali paesi siamo assieme alla Spagna, prosegue la CGA, coloro che hanno meno aiutato le imprese e i propri cittadini. L'Austria, ad esempio, ha erogato 3.881 euro per abitante, la Germania 2.938. Solo la Spagna, con 1.977 euro pro capite, ha stanziato leggermente meno di noi, 2 euro. Questa comparazione, riferita al 2020, non include i 32 miliardi di euro di bilancio approvati dal Parlamento a gennaio, che dovrebbero consentire l'approvazione del decreto sostegno. Ma con l'entrata in vigore della zona rossa anche per il Veneto, ora moltissime attività commerciali e servizi alla persona rimarranno chiuse. Non abbiamo scelta. La situazione sia sanitaria che economica è grave. Se il governo non interverrà tempestivamente anche con rimborsi adeguati, tanti artigiani e altrettanti piccoli commercianti rischiano di chiudere definitivamente la propria attività. Fin qui le imprese, poi c'è tutto il tema della scuola che chiuderà di fatto da lunedì. Centralini in tilt al centro della famiglia di Treviso. Lo stop alla scuola in presenza riporta naturalmente le famiglie nel caos vissuto un anno fa, per alcuni è anche peggio, da definire i temi del congedo e del bonus babysitter. Le famiglie trevigiane sono completamente nel caos, ognuna sta cercando ancora una volta una soluzione da sola, ognuno cerca di metterci un po' di fantasia, ma ognuno è alla ricerca di una strada che non è chiara e non è ben definita. Catapultate indietro di un anno, le famiglie tornano a brancolare nel buio e a far fronte a una valanga di problemi operativi. Anzi, se a marzo 2020 il lockdown generale anche delle fabbriche aveva tenuto a casa tanti genitori, stavolta in molti lavorano. Bene quindi congedi Covid preannunciati dal Premier Draghi, ma l'impressione è di una distanza abissale tra teoria e pratica. È indubbio che il congedo parentale
sia un'opportunità, ma per tanti sarà comunque complicato chiederlo, e penso in particolare alle donne che sono sempre in fragilità nel mondo del lavoro e che ancora in questo caso saranno sottoposte a un ulteriore rischio. Non solo congedi a non essere definiti, sono anche i contorni del bonus babysitter. Ad oggi non abbiamo ancora ben compreso se il voucher babysitter è riservato solo alle persone in libera professione, gli autonomi, ai sanitari, alle forze dell'ordine, o se verrà garantito anche alle persone che non potranno usufruire del congedo parentale per motivi di lavoro. I nodi da sciogliere non riguardano solo la cura dei figli, ma anche l'efficacia della famigerata didattica a distanza. Sappiamo anche che stare a casa con un figlio delle medie che deve lavorare in DAD è una cosa, stare a casa per esempio con 3 figli e con 2 figli più piccoli diventa ancora più complicato in termini di spazi, di gestione e di utilizzo dei media. La didattica a distanza è stato un momento particolare e deve essere superato rapidamente. La scuola è una priorità. Veniamo alla cronaca. È stato ritrovato questa mattina sul greto del fiume Piave a Ponte della Priula, proprio sotto l'arcata del ponte, il corpo senza vita della 21enne Diana Elisa Gonzales, di origini messicane ma residente con madre e sorella a Sovilla di Nervesa della Battaglia. Diana, che studiava come estetista e massaggiatrice, era scomparsa da casa nella giornata di ieri ed era stata vista per l'ultima volta nei pressi delle poste locali. Immediato l'allarme dei familiari. Sulle sue tracce si sono mossi carabinieri, vigili del fuoco, protezione civile, una vera e propria task force con l'uso di elicotteri, unità cinofila, squadre fluviali di vigili del fuoco, sommozzatori e droni fino al ritrovamento. Sul posto si è anche recato il sindaco di Nervesa. Il gesto sarebbe volontario, riconducibile a un periodo difficile. La ragazza prima di uscire di casa aveva lasciato una lettera alla madre. Ora ci fermiamo per qualche secondo, un piccolo break e poi torniamo con altra cronaca ancora. Eccoci di nuovo in diretta, edizione regionale dei telegiornali di Antenna 3. Andiamo nel Vicentino. Usavano il modello F24 a saldo zero per sfuggire al fisco. Nei guai 2 società vicentine di servizi contabili. Lo stratagemma era quello di presentare i modelli F24 a saldo zero, affrancando così in maniera fraudolenta le proprie e le altrui aziende dal pagamento delle imposte. Sequestrati a titolo preventivo dai finanzieri beni per oltre 700.000 euro tra conti correnti e 4 auto. A mettere in atto il meccanismo scoperto dalla Guardia di Finanza di Vicenza 2 società vicentine fornitrici di servizi di revisione contabile, periti e consulenti. Tra le persone denunciate un 69enne residente a Bassano del Grappa e 2 59enni, uno residente a Lonigo e l'altro nato a Montecchio Maggiore. Di fatto, ricorrendo al credito d'imposta fittizi, il rappresentante legale, oltre a compensare i propri debiti tributari, cedeva parte di essi ad altri soggetti, anch'essi debitori verso l'erario, incassando così un corrispettivo. Si sono vissuti momenti di paura nel pomeriggio sul Monte Grappa, dove in località Penise una bambina di 4 anni è caduta in una buca del terreno, un volo di 6 metri, fortunatamente è rimasta cosciente per tutto il tempo. Sul posto i vigili del fuoco di Bassano e Treviso e l'elisoccorso. La piccola è stata recuperata e trasportata con l'eliambulanza all'ospedale Cafoncello di Treviso. Veniamo alla politica, un colloquio cordiale e proficuo di oltre un'ora col segretario federale della Lega Matteo Salvini, così lo definisce Alberto Stefani, commissario veneto della Lega. Sentiamo. Un colloquio in un momento particolare tra Salvini e Alberto Stefani, commissario del partito in Veneto. L'arrivo del nuovo DPCM con la Lega nel governo Draghi e le elezioni amministrative in alcuni comuni veneti quest'anno e nel 2022 in 2 capoluoghi di provincia importanti come Padova e Verona. Abbiamo cercato di individuare un percorso politico che ponga la Lega come forza trainante del centrodestra, individuando delle figure anche all'interno delle liste capaci di garantire alla Lega la posizione di essere il primo partito in Veneto e il primo partito in Italia anche a livello amministrativo. Quindi i 2 candidati, in questo caso dei 2 capoluoghi, potrebbero anche non essere della Lega? I candidati sono decisi sui tavoli nazionali, noi però dobbiamo lavorare affinché la Lega come partito sia la forza trainante di questa coalizione. La Lega al governo cosa ha chiesto e ottenuto come rimedi all'entrata in vigore del nuovo DPCM? Noi l'abbiamo messa assolutamente sul tavolo, questa proposta di indennizzare fin da subito le categorie in difficoltà, tra l'altro
modificando quello che era il parametro di riferimento. Fino all'ultimo decreto in questione si indennizzavano le perdite di aprile 2019 su aprile 2020. Noi abbiamo chiesto invece che venga valutato l'intero anno. Inoltre abbiamo superato il problema legato ai codici Ateco che escludevano alcune categorie dall'accesso agli indennizi e ai finanziamenti. Sta crescendo nella base della Lega, dice Stefani, il gradimento per Mario Draghi, un fatto forse impensabile fino a qualche settimana fa. Una delle conseguenze di questo è che una dozzina di sindaci di comuni veneti di medie dimensioni provenienti da realtà civiche avrebbero chiesto di entrare nella Lega. Certi finora sono Roberta Nesto di Cavallino Treporti, Venezia, e Marcello Marchiori di Casale di Scodosia nel Padovano. Era l'ultimo servizio, grazie per essere stati con noi. Vi lascio tra poco l'edizione di Venezia e poi alle previsioni del tempo per domani. Arrivederci. Benvenuti al Meteo. Una perturbazione atlantica sfiora il nostro territorio. Sarà una domenica con qualche disturbo, il tutto accompagnato da un deciso rinforzo del vento. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto tempo nel complesso variabile, schiarite alternate a nuvolosità irregolare più frequenti nella prima parte della giornata, quando saranno possibili anche delle deboli precipitazioni sparse, specie sui settori settentrionali e nord-orientali della regione, ma in successivo esaurimento e vedrete ci sarà il sole. Venti moderati da direzioni variabili, temperature minime tra 2 e 4 gradi, massime tra i 12 e i 15 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, cielo molto nuvoloso inizialmente con qualche pioggia sparsa, ma col passare delle ore la tendenza sarà per un miglioramento. Temperature minime tra 1 e 4 gradi, massime sui 12-13 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, dove avremo un bel tempo con tanto sole su tutti i settori, neve sulle aree alpine di confine fino a bassa quota. Temperature minime intorno ai 4 gradi, massime sui 14 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento con Antenna 3.